Peggio è un compositore e chitarrista siciliano, classe 75, è nato e vive a Palermo, ma negli ultimi dieci anni trascorre più tempo tra le montagne della Val Pusteria e sulle Dolomiti che nella sua soleggiata Sicilia. Un amore profondo per l'Alto Adige che ora è diventato anche un disco, il titolo Alta Quota. Che Alta Quota? Alta Quota perché in pratica negli ultimi 15 anni della mia vita ho passato più tempo sulle mie amate Dolomiti che in Sicilia. Ogni volta che ritornavo poi a casa mi trovavo tanta musica fra le mani, talmente tanta, da aver deciso di scrivere un intero disco dedicato alle Dolomiti. Germano Seggio ha imbracciato la chitarra da quando aveva dieci anni, vincitore di numerosi premi nella sua carriera ha suonato anche per l'inglese BBC, ha condiviso il palco con grandi artisti come Maurizio Soglieri e Paola Folli. Ad un certo punto un grave incidente lo ha costretto sulla sedia a rotelle per tre lunghi anni, un evento che inevitabilmente lo ha segnato. La voglia di ricominciare a camminare era tanta. Sulle Dolomiti Germano Seggio ha trovato il posto giusto per riconquistare la libertà e comporre la sua musica. Ogni brano del suo nuovo progetto musicale porta il nome dei luoghi della nostra terra. Questi sono luoghi che in qualche modo hanno dettato proprio le note giuste da mettere all'interno dei brani. Braes è un famoso lago dolomitico, Anterselva allo stesso modo, Cavalese è un posto dove io ho vissuto per più di un mese e lì ho proprio scritto delle cose molto belle e poi venuto fuori Cavalese. Il CD che lo stesso compositore siciliano definisce una svolta artistica è uscito in giugno. Il sogno di Germano Seggio far tornare la musica di alta quota nei luoghi dove è stata concepita con esibizioni live nel mezzo delle Dolomiti. Il mio sogno, spero che sia veri presto, è quello di dare vita a delle installazioni vere e proprie all'interno dei luoghi in cui i brani hanno preso forma. Quindi suonare Braes all'interno del layout dolomitico Braes, Anterselva in Anterselva, corno bianco su corno bianco e così via. Grazie